Mi chiamo Emanuele Rebesco, sono nato nel dicembre del 1955. La mia storia col nuoto è iniziata relativamente tardi, in quanto quando ero alle scuole medie sono stati organizzati dei corsi di nuoto, per cui siamo andati a fare queste attività di scuola nuoto e mentre si facevano le attività di scuola nuoto vedevo gli atleti della Messina Nuoto che si stavano allenando e mi è venuta questa curiosità, questa voglia di provare a fare questo sport in questo ambiente un po' particolare che era la piscina di Via Olimpia della Mestrina Nuoto. E praticamente sono andato dall'allora allenatore della squadra di nuoto che era Gabriele Salvadori. Ho chiesto la possibilità di provare questa attività e Gabriele mi ha dato l'ok, mi ha detto vabbè, prova, vieni, vediamo cosa succede. Ho incominciato a andare a fare gli allenamenti e piano piano sono riuscito a restare, diciamo così, nella squadra e quindi ho cominciato a fare questa attività agonistica fin dall'inizio. L'attività sportiva all'epoca era abbastanza diversa da quella che poteva essere oggi un'attività di allenamento. Si facevano fondamentalmente 2 allenamenti al giorno, uno alla mattina e uno al tardo pomeriggio e si nuotava ovviamente solo d'estate, non essendoci piscine coperte. Si cominciava a nuotare presto, diciamo già ad aprile, fine di aprile si cominciava a fare i primi allenamenti, si facevano sulla vasca piccola, quindi erano abbastanza limitati come allenamenti, però si facevano lì, acqua relativamente fredda, quindi era anche ambientalmente non proprio condizioni ideali, anche se la voglia di nuotare, la voglia di stare insieme, la voglia di divertirsi era più forte, diciamo, di quelle che erano le avversità climatiche. Dal punto di vista dell'ambiente sociale, la piscina veniva vista come un ambiente di elite, nel senso che noi che venivamo fondamentalmente dalla periferia, trovarsi in questo ambiente in centro a Mestre, frequentato anche diciamo, da un certo tipo di classe sociale, tutto sommato diciamo medio-alta, era anche questo un motivo di grossa soddisfazione, di grosso interesse nel frequentare questo tipo di realtà. Per cui si viveva diciamo, fondamentalmente in piscina, diventava un punto di aggregazione, diventava un punto in cui si socializzava molto. Il gruppo diciamo, dei ragazzi in cui poi si era inseriti come atleti diventava un gruppo proprio di aggregazione, un gruppo sociale, si viveva in piscina, si stava in piscina per gli allenamenti, si stava in piscina poi al bar, c'era il famoso bar in cui si stava, si giocava, si socializzava, quindi era un ambiente proprio a 360 gradi, non era il fatto di andare solo a fare l'allenamento, solo a fare la gara, era proprio un stare insieme, era creare un gruppo che fondamentalmente diventava proprio il gruppo sociale di riferimento, quindi si diventava proprio parte di un team. E quindi diciamo, da questo punto di vista era molto diverso da quello che poteva essere o si può immaginare oggi, dove invece la piscina viene vissuta proprio ad orario, a intervalli, si va a fare l'allenamento, poi si va a casa, si va a fare il bagno, poi si va a casa mentre lì si viveva praticamente tutta la giornata, dalla mattina fino alla sera in piscina. La carriera diciamo, sportiva che ho vissuto è cominciata, come avevo detto prima, dal nuoto. Ci sono stati un certo numero, 2 o 3 anni di attività natatoria con partecipazione a vari eventi e gare, però già quando si faceva questo tipo di attività natatoria l'occhio andava poi su quella che era la pallanuoto, finita l'allenamento di nuoto c'era l'allenamento della pallanuoto, quindi si vedeva questo nuovo sport, questo gruppo. Ovviamente l'attrazione che io ho avuto verso la pallanuoto è stata quasi immediata, perché la grossa differenza dal nuoto alla pallanuoto è il gruppo, di nuovo il gioco di squadra, il gioco diciamo così con la palla della squadra, diciamo così, invece che il nuoto che è uno sport molto più individuale. Quindi appena sono passato alla pallanuoto facendo tutta una serie di
di attività con le squadre giovanili. Ovviamente la speranza di tutti quelli che facevano pallanuoto con le squadre giovanili era quella di inserirsi poi nella squadra maggiore, nella prima squadra, quindi si vedevano questi atleti di prima squadra, questi mostri sacri allenati da questo personaggio mitico che era De San Juan, Renato, con il suo carattere un po' burbero, un po' scontroso, ma dotato di un carisma totale dal punto di vista proprio personale, anche per la sua storia sportiva. Sono entrato praticamente, l'esordio in prima squadra è stato abbastanza particolare, nel senso che ci trovavamo in trasferta a Pesaro, era una partita abbastanza difficile, c'era un atleta della Pesaro Nuoto che aveva un nome, che era un programma, si chiamava Cicoria, e stava, diciamo, in qualche modo facendo una partita molto molto fisica, quindi stava, diciamo, picchiando abbastanza tutti i nostri giocatori. In quel momento Renato mi si avvicina, mi guarda e mi dice: lo marcheresti quello lì? E io ovviamente, figuriamoci se uno dice di no avendo la possibilità di entrare in partita, ho detto sicuramente sì, e mi ha fatto entrare in partita. Ho marcato questo Cicoria, ne ho prese finché basta, però alla fine la partita è stata vinta e quindi, diciamo, la soddisfazione è stata enorme. Questo, diciamo, è stato un po' il mio esordio in prima squadra. Da lì poi piano piano sono sempre entrato più spesso finché sono entrato diciamo, in piena titolarietà dei primi 7. Episodi ce ne sono stati tantissimi dal punto di vista sportivo, ne ricordo qualcuno, tipo una trasferta a Vernazza in Liguria, dove Liguria era il nostro mostro sacro della pallanuoto, e quando si andava in trasferta in Liguria era sempre una cosa molto molto particolare, molto difficile. Vernazza in quell'epoca ci si arrivava solamente in treno, quindi mi ricordo, siamo arrivati in treno, scesi alla stazione, c'era una discesa per andare verso il mare. Facendo la strada c'era tutti, diciamo, gli abitanti di Vernazza che ci insultavano, ci dicevano parole, chissà che vi avvelenino, chissà che vi ammazzino, quindi già diciamo, un impatto psicologico abbastanza forte. Arriviamo giù verso la spiaggia, il campo era campo a mare, quindi era corsie all'interno del porto di Vernazza. Abbiamo cominciato a giocare, intorno a queste corsie c'erano le barche dei pescatori, eccetera. Quando ci si avvicinava troppo al bordo diciamo, del campo da gioco, quindi verso l'esterno, questi pescatori con i remi delle barche cercavano di colpirci, e quindi è stata una cosa mitica. Abbiamo anche vinto la partita in maniera rocambolesca, 2 ore sugli scogli in attesa che si calmassero i bollori dei tifosi di Vernazza, finché siamo riusciti piano piano a riguadagnare la stazione ed uscire da questo enclave, insomma. Quindi anche questa è una cosa molto molto particolare. I nostri derby erano fondamentalmente con i triestini, con l'Edera e la Triestina, erano sempre derby molto molto sentiti, molto vissuti, molto fisici, perché erano sempre partite che si svolgevano molto dal punto di vista proprio del contatto fisico, dello scontro. Già la pallanuoto è uno sport, diciamo, che richiede una certa fisicità, ma lì con i triestini era sempre molto molto particolare. Quindi campionati, mediamente arrivavamo quasi sempre primi del nostro girone, poi c'erano le famose semifinali per il passaggio alla Serie B che regolarmente perdavamo, avevamo questo handicap, eccetera. Finalmente nel 1978, dopo un campionato molto, molto esaltante, molto bello, molto ben combattuto, siamo riusciti ad arrivare primi nel nostro campionato e siamo riusciti a passare in Serie B. Purtroppo Mestre non aveva la vasca sufficientemente grande per poter disputare un campionato in Serie B, quindi siamo dovuti emigrare a San Donà e abbiamo giocato il campionato del 1979 a San Donà, in Vasca Lunga, con tutte le controindicazioni che ha giocare su un campo fuori casa, perché bene o male gli allenamenti li facevamo a Mestre, alcuni allenamenti li andavamo a fare a San Donà, ma poi quando si giocava a San Donà era comunque un giocare fuori casa, quindi abbiamo fatto un campionato totalmente fuori casa.
Siamo retrocessi praticamente immediatamente e quindi basta, è finita diciamo, l'avventura della Serie B. Con quell'anno lì ho finita anche la mia avventura nella pallanuoto perché per altri impegni lavorativi eccetera ho dovuto sospendere diciamo, l'attività. Ho anche fatto per diversi anni l'allenatore delle squadre giovanili. Mi ricordo che Renato a un certo punto mi è venuto vicino, mi ha chiesto se mi interessava, se avevo voglia, se volevo fare l'allenatore delle squadre giovanili, quindi probabilmente aveva individuato un certo tipo di carattere, di capacità di relazionarmi con i giovani. Io ovviamente ho detto di sì e quindi da lì per tanti anni ho fatto l'allenatore appunto delle squadre giovanili, sono passate attraverso diciamo, questa attività tutta una schiera di ragazzi che poi sono stati i successori della mia generazione, della generazione successiva, nello sviluppo, nel continuo dell'attività della maestria nuoto nel campo appunto della pallanuoto. Tantissimi ragazzi che si potrebbero ricordare, tantissimi nomi, i Rossi, i Trabuio, Castellani. Castellani poi è stato un ragazzo, quello che ha avuto il successo maggiore, è diventato un grandissimo portiere, ha giocato tantissimi anni in Serie A e quindi diciamo che c'è stata anche tutta una serie di successi proprio anche dal punto di vista di allenatore dei giovani. Molti hanno continuato, molti sono entrati in prima squadra e hanno costituito proprio il nervo della successiva generazione della pallanuoto. Dal punto di vista dei risultati sportivi, poi un altro ricordo che ho che è molto interessante è che noi facevamo pallanuoto e qua finito il campionato di pallanuoto, verso settembre più o meno, la società ci mandava anche a fare le gare di nuoto perché ovviamente si rirobustiva la squadra di nuoto, quindi quando si facevano i campionati si avevano risultati maggiori, quindi la società guadagnava punti in quelle che erano le classifiche regionali. Anche lì avevamo buoni nuotatori perché venivamo quasi tutti all'epoca dal nuoto, buoni nuotatori e in particolare mi ricordo che un anno abbiamo vinto la staffetta dei 4% stile libero con un risultato eclatante perché i grossi nuotatori che erano quelli fondamentalmente di Padova all'epoca non si aspettavano che noi pallanuotisti arrivati lì diciamo quasi per caso riuscissimo a battere la loro staffetta, ma quella volta lì ci siamo riusciti e quindi è stata anche quella una bella soddisfazione, una bella gara. Ma ai giovani di oggi si potrebbe raccomandare una cosa fondamentale, che è quella di vivere lo sport anche come un momento di aggregazione, come un momento di vivere insieme. Lo sport non può e non deve essere solo agonismo sfrenato, non può e non deve essere solo la frazione della giornata intesa come l'allenamento, la gara, ma deve essere qualcosa che implica, che porta anche a una crescita personale, una crescita sociale. Quindi i risultati sono importanti, ma non si può vivere di soli risultati e di sola trance agonistica. Viviamo lo sport per quello che è, un momento di socialità, un momento di benessere, un momento anche di felicità, perché lo sport può e deve essere felicità, non può essere solo stress da risultato.